Ragazzi e ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Io sono Siria e oggi vi dirò dei trucchi estremi per far diventare di nuovo morbidi i vostri slime. Questi gialli aperti, è vero, sì, infatti sono un po' caduti, li ho fatti un po' seccare proprio per fargli far morbidire una cosa, perché guardate, escono pure tutte le palline da fuori, non so il perché, all'inizio non lo facevano. Alla grande, grazie. Che cosa fai? No, non lo fa. Ridammelo subito! Brain Crash! Non me l'aspettavo da te! Dammi il telefono! Ok, sto vedendo, Livello 21! Da quanto tempo? sto al... Da ieri sera. Allora... vedendo se mi chiedo. Comunque, ricominciamo, non c'è lo stadio del commento. Comunque, adesso andrò a prendere un paio di cose. A dopo. Ok, ieri l'ho fatto un altro video di uguale a questo, però non l'ho pubblicato perché era di sera e quindi avevo fatto solo un tentativo. Oggi che pomeriggio c'è il sole, una bella giornata, vi dirò questi due trucchi. Ci servirà solo una cosa, il phon. Il phon. Questo video ve lo inizio a dire, l'ho visto da un'altra youtuber, non mi ricordo come si chiama, ma secondo me era Greta Channel, no, non mi ricordo, comunque da una youtuber che però a proposito di avere questi qua con le perle, aveva quelli là solo faffi. Se lo stai vedendo, fammi un commento e dimmi come ti chiamavi, così io lo dirò nel prossimo video. Adesso lo metterò sotto corrente. Ok. Sono schiacciate dentro la porta! Sì, esatto! Ok, adesso iniziamo. Apri la porta! Sì, grazie! Quindi inizio a far inquadrare meglio. Oh, non ci riesco a mettere un inquadratura più. Wow. Ok. Potevi anche camminare. Guarda le mie mani, con tutte le bende che mi hai messo sembrano due tacchini farciti. Comunque, adesso Ok. sistemo i capelli. Dammi la mano. Le facciamo un po' così, però devono essere tutte incorporate le perle, perché se volano, come tipo in questo caso hanno fatto un... E nel frattempo voi le modellate e lo fate restare per 5 minuti. Ci vediamo tra 5 minuti, ciao! Sto più da 10 minuti perché lo voglio far diventare proprio morbido. Credo che potrebbe bastare adesso. E adesso allargo, vedete quanto si allarga adesso. Chiudiamo la porta. Muoviti, Sam. Dobbiamo bloccarla. Oh mio Dio! Sono fuori di testa. Che cosa facciamo? Adesso diventate di nuovo duro perché quando faccio così sempre Deve fare si qualcosa. esaurisce. Adesso lo rifaccio. Stanno Che hai volando chiamato tutto. Brain Crash? Che cos'è? Certo. È un gioco divertente. Medio però. Io l'ho fatto prima veloce perché non volevo far passare troppo tempo. Oh, sono le 5. Capita stesso. Uno di voi due Bellissimo. zombie può alzare le chiappe e venire Adesso per farlo mantenere così, questo non l'ho inventato io, non so se funziona veramente. Mi sono seccato nell'occhio. O comunque fate così. Ecco fatto 5 secondi. Perché se no si riscalda Volevo cambiare canale, non finire
Ok, dopo averlo messo. Ok. Già si è incollato Sono tutto il qua. presidente Lincoln. Se fosse stata una donna. Allora? Vuoi saperlo davvero? No. Ok. Anna, dai, su, andiamo. Che ne dite del mio Ecco costume? fatto. Sono brava. Adesso andiamo a prendere quella cioccolata perché prima era quella Maffi. Come comincio a farli uscire? Prendigli il gioco e scappa. Ok. Questo si allarga un po' di più perché l'ho fatto 5 minuti fa. Però adesso lo voglio sempre fare più morbido. Stavo vincendo. Adesso dovremmo fare fine al sole. Io abito a Sestoviano, quindi c'è pure un bel panorama che tra poco vi farò vedere. Ui! Adesso nel secondo lato. Ehi, sei stata in bagno tanto, perché? Mi sa Massimo, ma no! Al massimo ti potrebbero Hai incontrato tagliare. una scimmia, vero? Oh, sì, Cat. Ho incontrato una mi ha caduta scimmia. in bagno. Detesto questi inconvenienti. Ma comunque, adesso li facciamo. Quanto chiaro. Qua l'ho fatto un po' di bene perché tanto era già Sì, si chiama Dojo. Dojo. No, il mio amico dice che si chiama Dojo. Giorgio, sai chi? Ah, sì, è il DJ. Ciao. Il DJ dice che il dojo Adesso? si chiama Dojo. perché adesso mi sono levate le scarpe da Appena scuola. sei pronta possiamo cominciare. E dimmi, la gente è emozionata. Perché mi fai tante domande? Ok, adesso levo il cavo che sta qua sotto, facendo la luce, che sta qua sotto, non vedete niente. Ok, comunque Abraham Lincoln in versione femminile. Comunque mi prendo un paio di ciabatte bianche e farò al sole. Domani farò un altro video alle 14:30. Forse, non lo so, non ve lo prometto. E dirò quanto le cose della mia vita. Non si vedrà un cavolo, lo so. Infatti c'è tutto questo panorama. Abito a Sestoviano, ve l'ho detto già. Capri, Ischia e Procida. E adesso farò vedere come si fa. Prima cosa, c'è la panchina pure all'indiano. E niente, io ci salgo sopra. Wow. Ok, prendiamo i nostri due slime e adesso troviamo un posto al sole come dice nel film. Lo mettiamo dentro il tappo qua, dentro la parte dove sta fatto qua, facciamo tutti e due che tanto saranno già morbidi. Ok, se le ciotole le rimaniamo qua dentro i tappi, dentro i cosi piccolini. Ci vediamo tra poco. Ok, ho provato a prendere in un modo e non l'altro di slime. L'ho messo una volta all'incontrare. Ecco qua, sopra il marbolo. Ma aspetteremo 10 secondi, 10 minuti. Non so, è meglio metterli per terra perché ho paura che io... tanto anche per terra c'è il sole. Ho paura che... non che cada giù con il vento, ma proprio che... sì, è vero che cade con il vento. Ma li metto qua anche se ci sono le mosche. Le caccio via. Adesso le metto a fare per 10 minuti. Così.
E mentre vi faccio vedere una cosa sulla noce di cocco che è caduta per terra. Ha fatto un rumore infernale, infatti si stava rompendo pure per terra. Guardate, pure i cereali di mio cane, ma vabbè. Adesso io mi mangio una ciliegia. Dopo mi sono mangiata la ciliegia, era asprissima, che brutta. Adesso bevo acqua racchetta che fa fare, che mi depura, e faccio tanta blin blin. Fatto. Adesso andiamo a vedere i nostri slimosi. Tipo, vi dico tutto il contrario. Se non c'è corrente, usate il phon. E se non c'è corrente, usate il sole. Se non avete il sole, usate il phon. Se non avete tutte e due, non usate proprio niente. Usate un po' una goccina d'acqua e un ditino qua. Ok. Ho appoggiato il telefono per terra. Gli slime si sono fatti così. Li faccio scendere verso la telecamera. Ok. Non è venuto nessun animaletto perché mia madre stamattina ha lavato per terra, quindi non c'è nessuna traccia di cibo. Ok. Ok. Ok, adesso andiamo a vedere come ha fatto effetto. Adesso si sente ancora il sapore. Ok, adesso direi... Sei stata tu a chiamarmi? Già. Adesso concentrati e finisci lo spettacolo peggiore che abbia mai visto. Contaci. Guardatela. Beh, sono Abraham Lincoln. Vedendo i cartoni mentre ho rotto qualcosa. E adesso non rimango. Sai, non riesco a staccarmi la barba. E perché? Perché ho usato la colla bufala. Come? Quella colla è potentissima. E non si stacca. Oh, Ok. piccolina, vieni qui. Nonna, che cosa sei stata? Dove sta? Mi hai fatto male. Mi sono dimenticata fuori i barattoli. Quindi adesso rimango tutti gli altri barattoli. Andiamo a prendere tutti insieme di nuovo i tappi fuori il balcone. E già. E che due stupidi tappi. Si sono presi anche loro un po' di sole. Lo so. Ok, scusate, era la voce di mia madre. È caduto un barattolo. Quello lì del mappino. Ok, ciao. Spero che vi sia piaciuto il video. Mettete like, iscrivetevi al canale e bye.